10 nero pari. Hai vinto! 21 rosso dispari. Hai vinto! 11 nero dispari. Hai vinto! 23 rosso dispari. Hai vinto! 36 rosso pari. Hai vinto! 26 nero pari. Hai vinto! 19 rosso dispari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. Fate il vostro gioco. 25 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 13 nero dispari. Fate il vostro gioco. 34 rosso pari. Fate il vostro gioco. 25 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 13 nero dispari. Fate il vostro gioco. 4 nero pari. Fate il vostro gioco. 24 nero pari. Fate il vostro gioco. 8 nero pari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. 2 nero pari. Fate il vostro gioco. 31 nero dispari. Fate il vostro gioco. 17 nero dispari. Fate il vostro gioco. 25 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 25 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 26 nero pari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. 29 nero dispari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. 30 nero pari. Fate il vostro gioco. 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 Fate il vostro gioco.